Occio, veni in corsa Cami Eeeh Questo è lo che ha imparato il maestro Italo Si, sai che così sposta un casino d'acqua in avanti Invezzo a che arrivare a più ombra Lo risfrutta più l'impatto cinetico L'impatto cinetico Cosa era strano? Non ho capito le gambe Non ho capito le gambe Non ho capito le gambe E neanche le gambe